Chiudete la porta laggiù e preparatevi a ridere, cominceremo a lavorare seriamente tra un minuto. Forza ragazzi, andiamo presto. Un momento. Perché come diceva quell'esprimese, mi ci vuole un po' di tempo per riscaldarmi. Non si sa mai quel che riesce a combinare. Quando sono venuto in scena credevate che fossi un buono a nulla, eh? Ma in tutta serietà ho una grande sorpresa per voi stasera. Abbiamo con noi il famoso baritono russo Sergei Ivanovic, che non è apparso in pubblico da cinque anni. Ma stasera ha consentito a cantare per noi. Così, se vorrete aiutarmi, forse la convinceremo ad esibirvi con una canzone. Così. Signore e signore, io vorrei cantare per voi una grande composizione che è mio carissimo amico. Gregor Rivanovic, Sergei Ivanovic, Guajovic, Resevic, Mastrovic, Kizemann, Iasi Broeciovin, Iasi Dibrovic scritto per me. Insieme amico Gnec. Prego, puoi scelta, quando volere. Allora, non potrei mai dimenticare l'ultima volta che ho cantato questa canzone. Una cosa meravigliosa. Tutto noi stare in un magnifico giardino. Tutte stelle brillare, orchestra suonare, tutto il popolo plodire. Io, sternutile, per colpa di fiori. Questa è stata cinque anni fa, naturalmente, arrostare moltissimo meglio. E adesso cantare per voi. Prego, puoi giusto cominciare. A questi cinque anni non potrei mai dimenticare il fine che vivo. Dovunque andare, qualsiasi cosa io fare... Niente, adorare il profumo di fiori, ma non poter aspirare. Perché rosa, crisantemia, rhodobendre, garofanum. Unico soliede possibile per me era un lungo viaggio per mare. Ma mio stomaco. Basta. Questa è stata cinque anni fa, naturalmente, stare moltissimo meglio. Adesso, prego, puoi giusto. Occi... Occi... Nia... Occi... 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 Nia... I... Prr... Crrasn... ...na... Co... Ca... Ca... C varit... Cにله... Ca... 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 come a far ma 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 SNABI DABREHU Io chi è? Chi è? Che ne so io chi è? SNABI DABREHU SNABI DABREHU SNABI DABREHU SNABI DABREHU